In questo episodio volevo parlare dei pronomi italiani e dell'ordine delle parole in italiano. In particolare volevo parlare di un fenomeno noto come dislocazione a destra. Ti faccio subito un esempio di dislocazione a destra. Lo leggerò domani, l'articolo. Come vedi, questa frase è abbastanza particolare. Se hai imparato l'italiano come lingua straniera, probabilmente la trovi strana e forse pensi che sia sgrammaticata. In realtà le frasi di questo tipo sono molto comuni nella lingua parlata e sono perfettamente accettabili. Questa frase è un esempio di quello che viene definito dislocazione a destra. Non preoccuparti per il nome, anche perché è un nome particolarmente stupido e infelice, e poi capirai perché. Concentriamoci invece sulle particolarità di questa frase. Confrontiamola con la frase domani leggerò l'articolo. Questa frase probabilmente ti suona più normale. C'è un verbo leggerò e poi c'è il suo complemento oggetto, l'articolo. La frase con dislocazione invece è costruita in modo più contorto. Prima del verbo c'è il pronome lo, che indica, per così dire, in anticipo il complemento oggetto, cioè cosa leggerò. Il complemento oggetto, però, viene anche ripetuto dopo il verbo. Lo leggerò domani, l'articolo. Di solito in queste frasi dopo il verbo si fa una pausa. La pausa viene indicata graficamente con una virgola. O meglio, dovrebbe essere indicata. Quindi mi raccomando, fai attenzione alla pronuncia di questa frase. La pronuncia dovrebbe essere questa. Lo leggerò domani. Pausa. L'articolo. Quindi, lo leggerò domani. L'articolo. A proposito, io sono Luca e ti do il benvenuto sul canale Italiano con Luca. Ma facciamo un altro esempio. Un'altra frase con dislocazione a destra potrebbe essere questa. La pubblicherò domani, la nuova lezione. L'ordine classico e, per così dire, normale sarebbe questo. Domani pubblicherò la nuova lezione. Questo è l'ordine standard. Nella frase con dislocazione, invece, il complemento oggetto del verbo pubblicare, cioè cosa pubblicherò, viene indicato 2 volte. Prima del verbo con il pronome la e poi dopo il verbo dopo una breve pausa. Ti faccio altri esempi di frasi con dislocazione a destra. Lo chiamo domani, il dottore. La variante, normale di questa frase sarebbe domani chiamo il dottore. Un altro esempio potrebbe essere questo. La dirò a Roberto, questa cosa. L'ordine normale sarebbe dirò a Roberto questa cosa. E un altro esempio potrebbe essere li avviserò martedì, i miei colleghi. L'ordine normale sarebbe martedì avviserò i miei colleghi. Un'altra frase di esempio potrebbe essere questa. Le ho comprate le matite. L'ordine normale sarebbe ho comprato le matite. E un altro esempio ancora potrebbe essere questo. La odio la cipolla. L'ordine normale sarebbe odio la cipolla. Ecco, potrei andare avanti all'infinito. Come dicevo, questo fenomeno è molto comune nell'italiano parlato. Probabilmente, anzi quasi sicuramente, ti sarà capitato di sentire frasi di questo tipo. Quello che ci tengo a sottolineare è che queste frasi non sono sbagliate e non sono sgrammaticate.
Ma proviamo a fare alcuni esercizi insieme e a trasformare delle frasi con il normale ordine delle parole in frasi con dislocazione a destra. Per esempio, prendiamo la frase "Non ho comprato il pane". In questo caso abbiamo un sostantivo maschile singolare, il pane, quindi ci serve il pronome maschile singolare lo. Quindi spostiamo il pronome lo davanti al verbo, poi dopo il verbo facciamo una pausa e aggiungiamo il complemento oggetto. Quindi la frase diventerà: non l'ho comprato il pane. Ma facciamo un altro esempio. Prendiamo la frase ho dato le chiavi a Marco. In questo caso abbiamo un sostantivo femminile plurale, le chiavi, e quindi ci serve il pronome femminile plurale le. Quello che dobbiamo fare per fare una dislocazione a destra è mettere il pronome davanti al verbo e, per così dire, isolare il complemento oggetto dopo una pausa. Quindi la nostra frase diventerà: le ho date a Marco le chiavi. Finora io ho fatto degli esempi soltanto con il complemento oggetto, ma in realtà la dislocazione può riguardare anche altri complementi. Per esempio, prendiamo la frase venerdì sera vado in discoteca. In questo caso voglio isolare dopo una pausa la parte in discoteca. Questo non è un complemento oggetto, ma è un complemento di stato in luogo. Quindi se applico una cosiddetta dislocazione a destra, la mia frase diventerà: ci vado venerdì sera in discoteca. Oppure prendiamo la frase ho pensato molto alle tue parole. In questo caso voglio isolare la parte alle tue parole. Quindi la mia frase diventerà: ci ho pensato molto alle tue parole. La dislocazione a destra si può usare anche con il pronome ne. Una frase di esempio potrebbe essere questa: ho visto tanti film. Ecco, questo è l'ordine classico, diciamo. La frase con la dislocazione è: ne ho visti tanti di film. Oppure prendiamo la frase dice tante cose. Questa frase diventerà: ne dice tante di cose. Ecco, io finora ho fatto degli esempi soltanto con dei sostantivi. In realtà la dislocazione a destra può riguardare anche delle frasi intere, delle frasi subordinate ovviamente. Funziona allo stesso modo, basta aggiungere un pronome prima del verbo. Una frase di esempio potrebbe essere questa: lo so che hai ragione. Oppure un altro esempio ancora potrebbe essere: me l'avevano detto che era facile. Un'altra frase di esempio è questa: ci vado domani a fare la spesa. Come dicevo prima, il nome dislocazione a destra è particolarmente stupido e infelice. Dislocazione è un termine contorto per dire spostamento. Quindi dislocazione a destra in teoria vorrebbe dire spostamento a destra del verbo di determinati elementi della frase. Questo rispetto all'ordine normale, cioè soggetto, verbo, complemento oggetto. In queste frasi però il complemento oggetto non viene spostato, perché comunque il complemento oggetto è già a destra del verbo. A destra del verbo vuol dire dopo il verbo. In queste frasi quindi il complemento oggetto rimane nella sua posizione originaria, solo che viene, per così dire,
isolato con una pausa. Inoltre viene aggiunto un pronome prima del verbo. Per questo motivo alcuni studiosi hanno osservato che in realtà più che di dislocazione a destra sarebbe più corretto parlare di isolamento a destra, perché in sostanza il complemento oggetto viene, per così dire, separato dal verbo con una pausa che poi viene rappresentata graficamente con una virgola. E quindi la domanda è: ma perché per indicare questo fenomeno si usa il nome dislocazione a destra? Il fatto è che la dislocazione a destra di solito viene spiegata insieme a un fenomeno molto diverso chiamato dislocazione a sinistra. Per sottolineare un'ipotetica analogia e, per così dire, simmetria tra i due fenomeni, gli studiosi avevano deciso di chiamarli rispettivamente dislocazione a destra e dislocazione a sinistra. In realtà poi ad un esame più approfondito ci si è resi conto che questi due fenomeni non sono simmetrici e sono molto diversi. Nel caso della dislocazione a sinistra effettivamente c'è uno spostamento, cioè determinati elementi che normalmente si trovano a destra del verbo vengono spostati a sinistra del verbo, cioè quello che sta dopo il verbo viene spostato prima del verbo. Nel caso della dislocazione a destra, invece, come abbiamo visto, non c'è nessuno spostamento. Qualche tempo fa ho fatto un video anche sulla dislocazione a sinistra. Qui ti lascio la scheda. Mi raccomando, dagli un'occhiata.